just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm. Said it was one of my friend's songs. Do you want to drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar. Then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Vabbè, voi non vi immaginate cosa abbiamo comprato. Scusate. Vabbè, poi lo facciamo. Vabbè. No, perché il mio sta allo sfruttando? Anche lo sto facendo. Scusate. Appunto, come avrete visto da Alice, perché lei fa vedere sempre tutto, abbiamo comprato i nuovissimi Melmito Slime, quelli da 1 chilo della Sbabam. Non sappiamo quanto ci è costato sinceramente, perché ce l'hanno comprato dei nostri amici. No raga, non è vero, non ce l'hanno comprato dei nostri amici, ma semplicemente siamo andati in edicola e l'abbiamo pagato 4,99, scusa, sì, 4,99. Sì, lo so, di solito costa tipo, Vabbè, apriamo. 10 euro, non lo so. Ok, apriamo. Allora, dobbiamo far vedere. Allora, lei l'ha comprato celeste, normalissimo. Io il rosso con le stelline. Secondo noi è più bello tutte e due. Raga, io lo volevo quello con i fruttini, però non l'ho trovato. Aspetta! Vabbè, qua si presenta così con la storiella dentro. Io lo taglio. Dai, apriamo. Ma dai, per me. Ma dai, per tutti. 1, 2. Il packaging è molto carino perché è un secchiello con le lancette. 1, 2, 3. Adoro. Raga, profumano. Mio, guarda che profumo fa. Anice, che schifo, a me non piace. No, ferma, insieme. Il mio di ciliegia sa. Che buono. Ok. 1, 2, 3. Oh mio Dio, raga, è bellissimo. Aspettate, ora mettiamo. Allora, raga, come vi avevamo detto, profumano. Cioè, non so se ve l'abbiamo detto. Vabbè, c'è scritto pure qua. Allora, il suo fa un buonissimo profumo Di anice. di anice e anche il suo è fantasticoso di colore e tutto. Invece il mio sa tipo di amarene, di buonissimo. La possiamo prendere in mano? Aspetta. Guardate che, vedete? Trasparente. Sa tipo di amarena, l'unica cosa è che non mi piace. Quindi, ovviamente io non sono mai contenta. Quindi adesso lo facciamo. Raga, noi siamo tornati edicolaio, non so come si pronuncia. No, io adoro, guardate, raga. 2 volte perché tipo abbiamo girato tutte le edicole. No, raga. No, io adoro, raga. Ok, aspettate. Raga, adoro. Fammi toccare. Raga, è bellissimo, veramente, sul serio. Solo che Stiamo il suo- scambiando per ora. Raga, il suo è bellissimo. Raga, io voglio il suo. Aspetta, che devo farla vedere a mia madre. Aspetta, chiudi il video. Raga, adoriamo questo slime. Tipo lei trovare che ci gioca così. Sì, però a me non piace, raga. Manca a me molto, però dai, accontentiamoci, guarda quant'è la nostra mano. A me non piace totalmente il colore, mi fa schifo. Io darei il mio colore, tanto poi guarda già le stelline, tipo. A me piace il mio colore. Raga, il mio nemmeno si allarga, guardate. Il suo sì, invece. Vabbè, se lo prendi così. Va bene, dovremmo ammorbidirlo, tipo. Io non lo voglio. Lo butti proprio. Perché? Io non lo butto. Perché lo dovrei buttare? Vabbè, poi se lo lasciamo un poco chiuso per qualche giorno o in estate o lo mettiamo in microonde, potrebbe anche farsi. Già ha dei capelli. Cioè, figuriamoci raga se mettono i slime non hanno capelli. Raga, io non ho dei capelli negli slime perché odio, totalmente odio.
Se lo trovate in edicola, compratelo. Non compratelo perché comprate il suo colore, perché è più bello. Non è vero. Non comprate di certo il mio colore perché vi lascia stelline ovunque e poi è orribile, raga. Orribile, orribile. Il mio fa un odore tremendo, buonissimo. Cioè se lo mettete più vicino fa odore di chimica, però A me fa schifo tutto, raga, di questo slime. a me piace un sacco il suo odore. Tra l'altro il suo slime, prima che il colore è super fantasticoso rispetto al mio e poi più morbido. Sentiamo. Ma sono tutti uguali. Guardate raga, questo quasi si sta per aprire. Raga, questo sembra il gummy slime. Quello là, ti ricordi così, quello del tuo colore. È uguale. Cioè. Ha un capello lungo 1 chilometro. Non gli mettere i capelli perché dà molto. Il suo perde molte stelline, ma davvero molte. E odio Dio che perde le stelline. L'unica cosa che odio di questo slime. Che perde stelline. Il mio non fa niente tipo. Però è più bello il suo, a me piace più il suo. Cioè, di colore è più bello. Perché tipo a Natale lo può usare tantissimo. Ma che c'entra? Dove sei? A me piace fare mettere così e poi fare. Cibo. Tipo raga stiamo da zitta. Dai, zitta. Non l'ho fatto niente io. Ma è stato lo slime suo. Tipo il tuo è tutto. Tipo tutta la bacinella. Anche il tuo, Alice. Tutti i slime. Questi da 1 chilo. Sono tutta la bacinella. La segnale la scheda da Ma può essere mai? Vediamo. Alice non si è rotta, non so. Ah, che schifo. No. Però guardate, raga. Se fate così e poi lo riprendete, sentite che questo è più leggero e questo è durissimo. No, togli queste stelline, togli. Raga, come già vi ho detto, io non volevo questo colore, infatti mi sono solo accontentata. Però vabbè, Ma ti potevi prendere pure l'altro? mi faceva schifo. Se no ce n'era uno tutto verde, semplice, triste. Il mio è un po' triste. Qua di fronte da lei vendevano i pezzi di frutta tipo da 90 tagliare. centesimi? 90 centesimi, infatti forse li andiamo a prendere, non lo so. Noi potremmo ricevere delle ricoprire, però no. Io non ce l'ho tutti i soldi. Io speravo che proprio non ce l'avevano, perché è durissimo. Raga, forse adesso scendiamo a comprare la frutta perché forse lei glielo vuole mettere, non lo so. No, io non. Io non glielo voglio mettere. Io no. Raga, tipo il mio slime è durissimo. Vabbè, il mio è il Tipo triplo. è morbido. Ma il mio è il triplo di duro. E io ancora dovrei studiare, raga. Vedere come. Perché le sete ne vanno. Alle 7. Che fra 2 ore si fa. Che tra le 5. Ah, forse fra un'ora, non lo so. Se te ne vai alle 6 io studio. Raga, io gli posso dare le boffe. Infatti questo è davvero. Questo è davvero buono. Cioè, Raga, la prossima volta che raccolgo i soldi, pure io, i soldi ne comprerò uno. è quello che mi va. Quello mio penso di no.
quello che trovo nei video. Guarda, se lo lasciate così, io l'ho sempre voluto questo trasparente blu. Sta pure cadendo. Raga, guardate la differenza. Cioè, io faccio più fatica in questo, guardate, che in questo, cioè. Io adesso provo a metterli in microonde. Io. Vediamo. Quale? Cosa? Quale microonde? Ma che stai dicendo? Io non ce l'ho. Ma lo devi lasciare con lo slime là sopra. E noi se gli mettiamo delle cose senza la copertina. Voi raga, però se lo mettete nel microonde non è sempre morbido, ma si scioglie. Te lo vuoi sciolto? Raga, non si scioglie, fidatevi. Vabbè, si scioglie. Vabbè, poi devo chiedere pure mia madre pure. Quindi dipende anche per quanto lo mettete, a che grado lo mettete, a che grado pure io. Vabbè, il mio non ha, cioè a gradi, però è tutto rotto tipo. Infatti io devo comprare un altro che appena noi mettiamo 5 minuti poi fa din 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 din. Cioè dobbiamo comprare un altro. Però se quello è lo slime. Però è davvero morbido. Cioè il mio e il suo sono tutti e due morbidi. Raga, quindi questo video finisce qui. Se vi è piaciuto lasciate un like. Allora ragazzi, il video finisce qui. Se vi è piaciuto lasciate un like. Iscrivetevi al canale. E se volete il ritorno di questi slime dei Melmito Slime della Svabam, lasciate 20 like e noi ne compreremo. Oh un no, altro. è 120 iscritti. Sì. Allora raga, stavamo dicendo, se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale. E arriviamo a 20 like e ne compreremo un altro. Di questi. Un altro di questi qua, giganti tranquillo. Se ci arriveremo mai. Quindi al prossimo video. Ciao.